Salve a tutti! Ora c'è più sole di prima! Avete visto? C'è più sole di prima! Perché per avere creatività bisogna impegnarsi, adattarsi, il sole e l'armonia di questa vita. Bene, dunque... Conoscete le tue canzoni? Ti vorrei sollevare... Ci sono diverse, no? E quindi per ognuna di queste frasi c'è sempre un modo per continuare a vivere nell'armonia. Perché l'armonia, per avere armonia ci vuole coraggio e passione. Ci vuole il pensieratezza e coinvolgimento della situazione. È il colore, il disegno, la passione. Sono queste le cose che ci rendono in vita. Quello che ci tiene in vita è il sole, la compagnia. Tutto questo risale a noi. Dimmi perché tutto quanto è così, giusto agli occhi miei. Ok, adesso... ... ... Ecco, volevo dirvi una cosa, vi voglio insegnare a fare i vocalizzi, per i vocalizzi non devi fare quindi non devi stringere la mascella, così si fa. Altri vocalizzi sono tipo devi fare cos'è sbagliatissimo, oppure devi fare capito? Per imparare a fare i vocalizzi, se vuoi imparare a cantare devi imparare a fare così. E se c'è un segreto è fare tutto come se, fare tutto come se vedessi solo il sole. E se c'è un segreto è fare tutto come se, fare tutto come se vedessi solo il sole. La luce dentro di me non è nient'altro che l'armonia, l'armonia dentro di me è solo luce intorno a me. E se c'è un segreto è fare tutto come se, fare tutto come se, fare tutto come se. Io d' dato solo il sole. La luce dentro di me non è nient'altro che l'armonia, l'armonia dentro di me è solo luce intorno a me. Bagnoti dal sole io penso che sarò bagnata dalla luna che questa lacrima ha solo e neanche signore. hai un felice bagnati dalle lacrime del sole perfetto allora allora a presto il sole è sciolto il sole è sciolto the door is breaking when there are clouds in the sky you get sky if you smile you'll have anxiety and sorrow smile maybe tomorrow you'll find that's life For you, for you, my mama face is gladness, I have betrayed a sadness, a door a tear, maybe heaven's so near. That's the time, you must keep one try, smile, cause the users cry, you'll find that life is dangerous, why, if you just mind.